Capito, non c'è niente da fare, niente Niente, proprio niente, niente Niente, niente, non ci riesco Dai, non ci credo Sono tre settimane, tre settimane, non ci riesco Tre settimane che uscite? Sì E niente Niente, zero Prima base? Zero, zero Seconda base? Niente, niente, niente Ma le hai provate tutte? Tutte Le hai veramente provate tutte? Ho provate tutte, lui Mi manca soltanto il Rufis Però cercavo comunque delle vie legali Una cosa ci sarebbe Proprio una tecnica Eh dai, parla La fatality, però E dimmi, dai, per favore Stai facendolo Cioè Tu l'hai portata a casa a vedere un film Cioè questa sarebbe la manovra? Questo sarebbe il segreto? Cioè a lui, ma per chi cazzo mi hai preso? Ma che pensi che io pisci dal ginocchio? È dai tempi, proprio dagli albori della razza umana Che la gente si accoppia mettendo un film Ma tu che film metti? Che ne so, un classico dell'horror Classico? Che magari scatta pure la situazione Altrimenti? Altrimenti, che ne so, per fare l'intelletto aloide Un truffo, un romer Un truffo Luca, un truffo Infatti è un diversivo Ma quale diversivo? Allora fai prima a tagliarti il cazzo e appenderlo Ma piallatelo prima, no? Ma perché, scusa, perché? Il film è parte integrante dei preliminari Quindi la scelta deve essere ponderata Serve a scaldare l'atmosfera A far rombare i motori E che cosa devo mettere allora? Un film porno? Luca, c'è soltanto una cosa Che stende, spiana la strada Verso l'accoppiamento È La cassetta Disney La cassetta Disney, un cartone animale? Un classico Disney In cassetta Ma che dici? Luca è scientificamente provato Il classico Disney su cassetta È in grado di toccare delle corde Dell'individuo subliminali Delle corde legate all'emotività L'infanzia e la vulnerabilità E queste tre cose insieme Generano nell'individuo Un'irrefrenabile voglia di scopare Ma che cazzata è questa? Ma chi te l'ha detta? It's science, bitch Basta che io metto un film a caso Cioè metto Toy Story No, quello è Pixar Quello è Disney Pixar Perché non mi ascolti? Ho detto un classico Disney su cassetta E non sto parlando di quelle cazzate tipo Mulan O tipo il Gobbo di Notre Dame Sto parlando di roba seria Vecchia scuola scheggiadenti Questa è una stronzata lui Chi te l'ha detta questa stronzata? Non ci credi? Di cosa stiamo parlando? Proprio non ci credi? No, non ci credo no Vuoi una dimostrazione? Dai, sì Sei sicuro che vuoi una dimostrazione? Esatto, esatto Va bene Metti una firma qui Firma questa Cos'è? Non ti preoccupare Tu non firmala Ce la vi già là? Tu non ti preoccupare Io devo firmare Metti una firma qui Non ti preoccupare Ma che cosa vuol dire? Un piccolo trattamento Sei sicuro? Vai Va bene Io ho sottoscritto Vecchie luoghe Fio mio Vieni qui Non Non piangere così Ti Terro Stretti il mio cuore Con tanto Amore Con tanto Amore Con tanto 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 Grazie a tutti